Ero in mutanda e ho tolto la ghianda E mi faccio una domanda La ghianda si dice che faccia i capricci Se la togli dai suoi ghiacci Ma sono in mutanda e ho tolto la ghianda Son felice più di un panda Son felice più di un panda Ora tolgo un'altra ghianda Con un cambaluc venite qua Dobbiamo raggiungere Venezia Sono felice più di un panda Ora tolgo un'altra ghianda Ora tolgo un'altra ghianda Non potremmo tornare indietro? Ero in mutanda e ho tolto la ghianda E mi faccio una domanda La ghianda si dice che faccia i capricci Se la togli dai suoi ghiacci Ma sono in mutanda e ho tolto la ghianda Son felice più di un panda Son felice più di un panda Ora tolgo un'altra ghianda Con un cambaluc venite qua Dobbiamo raggiungere Venezia Sono felice più di un panda Ora tolgo un'altra ghianda Ora tolgo un'altra ghianda Ora tolgo un'altra ghianda Pam pam Non potremmo tornare indietro? Ero in mutanda e ho tolto la ghianda E mi faccio una domanda La ghianda si dice che faccia i capricci Se la togli dai suoi ghiacci Ma sono in mutanda e ho tolto la ghianda Son felice più di un panda Son felice più di un panda Ora tolgo un'altra ghianda Con un cambaluc venite qua Dobbiamo raggiungere Venezia Panda! Ghianda! Son felice più di un panda Ora tolgo un'altra ghianda Ora tolgo un'altra ghianda Ora tolgo un'altra ghianda Pam pam Non potremmo tornare indietro? La ghianda Ero in mutanda e ho tolto la ghianda E mi faccio una domanda La ghianda si dice che faccia i capricci Se la togli dai suoi ghiacci Ma sono in mutanda e ho tolto la ghianda Son felice più di un panda Son felice più di un panda Ora tolgo un'altra ghianda Con un cambaluc venite qua Dobbiamo raggiungere Venezia Panda! Ghianda! Son felice più di un panda Ora tolgo un'altra ghianda Ora tolgo un'altra ghianda Ora tolgo un'altra ghianda Pam pam Non potremmo tornare indietro? Ero in mutanda e ho tolto la ghianda Ero in mutanda e ho tolto la ghianda E mi faccio una domanda La ghianda si dice che faccia i capricci Se la togli dai suoi ghiacci Ma sono in mutanda e ho tolto la ghianda Son felice più di un panda Son felice più di un panda Ora tolgo un'altra ghianda Con un cambaluc venite qua Dobbiamo raggiungere Venezia Panda! Ghianda! Son felice più di un panda Ora tolgo un'altra ghianda Ora tolgo un'altra ghianda Ora tolgo un'altra ghianda Pam pam Non potremmo tornare indietro? Eh? Ero in mutanda e ho tolto la ghianda E mi faccio una domanda La ghianda si dice che faccia i capricci Se la togli dai suoi ghiacci Ma sono in mutanda e ho tolto la ghianda Son felice più di un panda Son felice più di un panda Ora tolgo un'altra ghianda Con un cambaluc venite qua Dobbiamo raggiungere Venezia Panda! Ghianda! Son felice più di un panda Ora tolgo un'altra ghianda Ora tolgo un'altra ghianda Ora tolgo un'altra ghianda Pam pam Non potremmo tornare indietro?